L'uomo allo mio servizio non teme né piova né sole né foco né vento. Lo quale servizio? Siamo tutti allo pari. Silenzio! Io vi sono duce! E però mi dovete obbedienza e dedizione. Lo nostro cammino sarà cosparso di sudore, lacrime e sanguine. Siete voi pronti a tanto? Respondete a una voce. Siete voi pronti a morire pugnando? Noi marceremo per giorni, settimane e mesi. Ma infine avremo castella, ricchezze e bianche femmine delle grandi puppe. Tacone, n'alza le insegne. Non le tengo! Bene, e tu levale in alto. E voi bifolchi ponetevi all'ombra di esse. Escite dalla fanga, che io farò di voi cinque un'armata. Siamo quattro. E io farò di voi quattro. Un'armata veloce e tardita, che sia Veltro e Lione al tempo il stesso. Avanti verso Auro Castro, nel coro di Puglia. Avanti! Avanti! Avanti, miei cagliardi! In marcia! Vai, vai! Seguitami! Blanca, blanca, blanca! Leone, leone, leone! Ma a dove va quello là? Io nel vento sono baciata, ciala, ciala, baciata, leone! Leone, leone, leone! Leone, leone! De qua! Blanca, blanca, blanca! Deo, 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 deo!